È stato presentato oggi alla comunità La Porta di Vittorio Veneto il progetto Palchi. In che cosa consiste? È un progetto culturale educativo che mira a far conoscere il territorio ai nostri ragazzi in un modo esperienziale, quindi vengono accompagnati da attori e attrici travestiti da personaggi tipici del territorio che raccontano loro la storia, facendo vivere a questi ragazzi anche esperienze culturali sulle varie città che abbiamo visitato. Ora queste esperienze verranno rielaborate dai nostri ragazzi insieme ad altri giovani di Vittorio Veneto in appositi laboratori per poi essere presentati in una performance finale a tutta la città. Quindi un progetto che vuole investire sui ragazzi che sono qui alla comunità La Porta di Vittorio Veneto. Esatto, noi partiamo dai nostri ragazzi e le nostre ragazze, cercando sempre di dar loro la possibilità di sentirsi integrati, di essere integrati sul territorio. La cultura e l'arte è senza dubbio un'occasione importante per loro perché permette di sentirsi parte integrata e anche lo facciamo in modo ludico, in modo che sia un approccio facile all'arte e alla cultura, di modo che tutto il brutto che loro hanno vissuto fino ad oggi nella loro vita così difficile si tramuti e diventi davvero un'esperienza del bello che c'è attorno a loro. Senza dubbio un punto importante per permettere a loro di crescere e divenire quello che noi vogliamo loro divengano, cioè uomini e donne libere. Unicredit Bank ha deciso di sostenere questo progetto. Perché? Oggi siamo felici noi di essere parte protagonisti insieme con la Porta Onlus perché è un progetto concreto, efficace, che ha una ricaduta sostenibile sul territorio. Noi nel nostro piccolo ci piace dare una mano a realtà come queste perché raccogliamo dei fondi appunto con le nostre carte di credito etiche e poi appunto rinunciando a commissionare di queste carte parzialmente le distribuiamo sul territorio. Quando troviamo progetti che vengono raccontati con passione efficace e che coinvolgono evidentemente i ragazzi che oggi hanno l'importanza di essere coinvolti, essere integrati e essere trattati evidentemente come tutte le altre persone, per noi è un piacere. Oggi con la Presidente Caldarte è stato un bel momento perché appunto ha reso efficace e concreto il progetto I Palchi e quindi noi siamo felici di essere parte di questo progetto. Raccontiamo un po' nel dettaglio le tappe che si sono svolte sino a qui. Dove sono andati? Dove avete portato i ragazzi e dove si sono resi protagonisti? Hanno visitato varie città del Veneto, ricordo in modo particolare Venezia, così come Sarmede, così come la nostra Vittorio Veneto, dove hanno partecipato anche a dei laboratori. Per esempio a Venezia hanno visto come si costruiscono le maschere, loro stessi le hanno costruite, poi le hanno indossate e con queste hanno girato la città. A Sarmede hanno incontrato dei ragazzini della scuola media locale che hanno fatto loro da guida per la visita della mostra di Sarmede. A Vittorio Veneto naturalmente hanno incontrato Minuccio Minucci, hanno incontrato Lorenzo da Ponte che ha permesso loro di conoscere una parte della storia della nostra città. Questo progetto è reso possibile grazie all'apporto di numerosi partner. Sì, numerosi partners, abbiamo il Comune di Vittorio Veneto, in modo particolare il Centro Giovani, abbiamo la compagnia Carronavalis con i propri attori specializzati nella didattica dell'arte e abbiamo anche Alterevo che ci segue per la parte di coordinamento e tutti insieme davvero siamo una grande comunità, una grande famiglia a favore dei nostri ragazzi. Ovviamente tutto è stato reso possibile grazie al finanziamento di Unicredit che ci ha permesso con i 20.000 euro messi a disposizione di dar vita e gambe ad un progetto a cui noi stavamo già lavorando e che stava diventando il sogno del cassetto. Tocchiamo con mano quello che è oggi evidentemente un tema di inclusione, di inserimento, no? Di rendere questi ragazzi attraverso la cultura evidentemente protagonisti e, come diceva prima il Presidente, essere liberi appunto nelle loro scelte future. Quindi credo che una banca anche che vive il territorio, che ha le sue radici in questo territorio, è parte attiva e può contribuire a rendere efficace progetti come questo. E per il futuro che cosa vi aspettate? Noi ci aspettiamo che i nostri giovani imparino e capiscano che la vita è comunque una grande opportunità e che la società in cui vivono non è una società che li isola, ma è una società pronte ad accoglierli. L'obiettivo è davvero che loro si sentano sempre alla pari, si sentano come gli altri bambini e come le altre bambine.